musica ride mi dispiaceva mi ho messo giù la ruota perché ti ho visto che eri eh no questo è l'arrivo delle lame si guarda teo bastardo guarda lei della serba guarda state davanti che faccio il video secondo me secondo te io non riesco a trovare l'equilibrio grande con il mio motore si? perché devi spingere troppo? non è come te io invece lo trovo anche un destro di me io oddio non riesco a trovare il giusto equilibrio spegnilo grazie è lo stesso che sono già stanco mi è? sono già stanco da, quant'è dritta tutti e tre tutti e tre sono già stanco ho fatto fuori una tacca anch'io andate piano ma grazie